e la vede dico io mannaggia che rispondo ma buongiorno e buongiorno sto cazzo ma quanto sei bellino si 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 è vero bellino e ottene guarda quanto è bellino e levate mannaggia ma la zucchettina di allovin la zucchettina di allovin la zucchettina di allovin la zucchettina di allovin smettela fedeli mannaggia vuoi sentire lo zicchio no lo zicchio no e allora allora se facciamo la zucchettina di allovin è incredibile se rialzano le temperature ma invece qui si abbassano di nuovo perché sta nevicando guardate come nevica su tutti i spaghettini sotto la carne macinata guardate quante neve sta facendo sta nevicando incredibile guardate come nevica la sta facendo di brutto stanno riaprendo tutti gli impianti cistici tutti qua è riaperto